Sorpresa questa mattina all'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento, dove il leader dei Tinturia, Lello Nalfino, in compagnia di alcuni artisti agrigentini, ha tenuto un breve momento musicale dedicato agli operatori sanitari in prima linea contro il Covid e ai pazienti attualmente ricoverati nel nosocomio agrigentino. L'abbiamo scritta per tutti voi! Viene Natale, che freddo che fa, nel fondo del cuore, niente più vale al mondo di là, quello che sarà e che ci sarà. Cometa per molti non brilla, per altri si è spenta e non è più quella di 1000 anni fa. E questa è un'iniziativa che parte dagli artisti agrigentini, siciliani in generale, perché sarebbe stato bello coinvolgere più artisti di tutta la Sicilia. Purtroppo per motivi logistici e di organizzazione non siamo potuti arrivare a fare questo. Siamo noi artisti agrigentini e una compagine anche nissena a rappresentare tutti gli artisti, perché naturalmente, visto il progetto che è partito ieri, Sicilia per l'Italia, che vuole essere d'aiuto a tutte le famiglie dei medici, dei paramedici, di chi sta combattendo sul campo questa pandemia, che hanno perso la vita, i familiari di queste persone, sta nascendo questo pezzo, è nato questo progetto per dare una mano, un sostegno economico a queste famiglie. Però ci vuole anche la presenza e un saluto, una canzone in questo caso può non risolvere i problemi, ma sicuramente fare trascorrere qualche minuto piacevole nell'atmosfera natalizia. Io ho qui con me una compagine dei Dioscuri, i Dioscuri, Valdagragas, Alessandro Patti con le Patti Singer e il mio amico e fido Silvio Schembri. Cioè, ci sarebbero stati anche molti più artisti, purtroppo alcuni non hanno potuto aderire perché la cosa è nata ieri. Io ho chiamato questi miei amici ieri e ieri, logicamente come fanno sempre, sono stati tutti pronti. E questa è la cosa. Adesso faremo delle novene, poi canteremo anche questa canzone che si intitola Viene Natale. Se stiamo lontani saremo vicini, perché è importante anche lanciare questo messaggio, perché ancora non è risolto niente, anzi dobbiamo impegnarci ancora di più per evitare i contatti e gli avvicinamenti e fare ancora qualche altro sacrificio. Però come vedete gli artisti, ci siamo sempre, perché è una cosa molto importante, perché ci manca molto il contatto col nostro pubblico e speriamo che prima possibile si possa risolvere questo problema per ritornare di nuovo ad abbracciare e divertirci con la nostra gente, ognuno come sa, ognuno come meglio può. Si può aiutare donando attraverso il download di questa canzone, ma si può aiutare anche stando vicino ai ragazzi che ogni giorno lavorano qua. E stando vicino come? Con un pensiero, con un messaggio su internet. Stiamo tutto il giorno su internet a scrivere di ogni tipo, invece un messaggio di solidarietà nei confronti dei medici, dei paramedici, di chi sta lavorando tutti i giorni
senza mai prendersi un momento libero. Questa gente sta lavorando da marzo senza avere un giorno di riposo, quindi dobbiamo tutto a questi ragazzi. E vi voglio ricordare una cosa, e lo dico con grande orgoglio: Agrigento, cioè, si parla sempre della sanità della Sicilia con un certo sarcasmo, invece questa sanità agrigentina sta dimostrando di essere all'altezza delle grandi sanità. Grazie a Dio, ma soprattutto all'aiuto di questi ragazzi, ne siamo venuti fuori, e mi auguro che accada a tutte le persone che per ora sono ricoverate in questo reparto e in tutto l'ospedale. Abbracci e abbracciano senza più braccia, e baci che baciano senza più bocca. Se siamo lontani staremo vicini, almeno domani, e come bambini vedremo il Natale che cosa ci regalerà. Sarà un mondo migliore. Grazie! Auguri, buon Natale! Grazie! Grazie a tutti voi, grazie! Grazie! Siete l'orgoglio della Sicilia, grazie! Auguri! Auguri a tutti! Grazie a voi per quello che fate, grazie!